c'è uno qua sotto c'è uno raga è qua sotto è della stanzina poi poi per te basta ragazzi ah chissima mi ponna dalla piazza ho c'è a destra eh puntate alla zona sicura c'è molta strada da fare a me piace nemico in arrivo nell'area lo andiamo ragazzi ce n'è pure uno qua è una acqua è una acqua niente eravamo morti tutti è fiiati ma vettacanguru guore vettacuru guore ah sono incastrato ecco cos'è il bengala è quale dai città sinistra è il bengala lo sapete allora suca si sono morti si sono morti ma che bravo che è che bravo che sei buongiorno ma che bravo che sei buongiorno ma non mi stiamo sparando eravamo mi stiamo sparando eravamo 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 tra gli ultimi 25 ben fatto nemici rilevati posizioni marcate soldato nemico in arrivo andate alla zona sicura fine della sorveglianza nemica non possono più vedervi fine della sorveglianza nemica eppure loro devono scendere adesso giusto aspetta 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 vai ok è morto questo il ponte c'è uno si è buttato a orto gas in avvicinamento nuova zona sicura aspetta troia è stordente giallo c'è uno che cazzo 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 la piastra mettete già lì e c'è piano piano E' sano fermato Stai arrivato S ma è forte Il gas in arrivo raggiungere la nuova zona sicura 3 contro 1 Poi c'è proprio col 3 Finchè il cecchino Bravo Ma è bellissimo Oggi aveva vinto Ma è bellissimo Bravissimo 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 Minchia siamo rossi Parca draga Bravissimo Si Bravissimo Guarda un pochino Te l'hai fatto tutti bene Pensare con il diavolo E poterlo raccontare Come sti armi Come sti armi Bello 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 Velocità e violenza Niente male Dai e ti sarà il cazzo Santo Dio A te non ti ammazza nessuno Bella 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 testa Bella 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 Grazie a tutti